Mi chiamo Zamble Gui Roland, ho 18 anni, della Costa d'Avorio ed attualmente risiedo a Realmonte. Mi trovo in Italia da 2 anni, il mio più grande sogno è studiare. Nelle diverse città in cui ho vissuto ho sempre avuto la possibilità di studiare e sono riuscito a prendere il diploma di terza media. Qui a Realmonte sono in un centro per adulti. Ho chiesto di studiare le lingue. Qualche settimana fa, scrive il giovane, mi sono presentato in un liceo di Agrigento dove si studiano le lingue con il mio professore di italiano della comunità a Quarinto. Apparentemente sono riuscito a fare l'iscrizione. Finalmente il mio sogno stava per iniziare e per la felicità sono andato a comprare dei vestiti e le scarpe nuove per essere presentabile al liceo. Lunedì 10 settembre sono andato al liceo di Agrigento, il bidello mi indica la mia classe, entro, sono davvero contento, felice. La professoressa di tedesco ci spiega come farà le lezioni, poi quella di italiano che spiega che il liceo è molto diverso dalle scuole medie inferiori. Ma ecco, aggiunge il giovane Roland, che arriva la sorpresa. Il mio nome non compare nell'elenco. Insieme al mio professore del centro mi reco quindi in presidenza e mi viene spiegato che, essendo maggiorenne, non potevo frequentare la scuola statale come gli italiani. Ma perché mi hanno iscritto? Mi hanno illuso, hanno fatto partire il mio sogno e poi lo hanno affondato, sostiene con amarezza il giovane. Io, continua, mi sono informato e ho saputo che la prefettura sostiene che il diritto allo studio deve essere garantito agli immigrati come me, anche se ho 18 anni. Forse bisognerebbe dare una risposta a questo giovane e magari chiedergli scusa. Questa è la lettera diffusa dal giovane immigrato sulla sua voglia di apprendere, che sarebbe stata ad Agrigento non adeguatamente sostenuta. Da una storia che lascia l'amaro in bocca ad una vicenda a lieto fine che riguarda i gemellini di colore abbandonati ad agosto dopo il parto all'ospedale di Canicattì. I 2 bimbi sono stati ora dichiarati adottabili dal momento che i genitori non si sono più fatti sentire. Per i piccoli sicuramente arriveranno tante richieste di famiglie disposte a prendersi cura di loro. Intanto è stato disposto dal Ministero dell'Interno il rimpatrio immediato dei tunisini sbarcati a Lampedusa. I 184 immigrati verranno rimpatriati con dei voli charter. I tunisini erano sbarcati, lo ricordiamo, nella notte fra giovedì e venerdì scorso. La Tunisia è uno dei paesi con cui l'Italia ha un accordo di collaborazione che prevede il rimpatrio di chi approda senza autorizzazione in Italia. Fino al 9 settembre gli immigrati irregolari arrivati sono stati 3.500.